Lei è siciliano, eh? Sì, siciliano. Sa? Io leggo molto, soprattutto libri di storia. Li trovo affascinanti. È un fatto, forse lei non lo sa. Che i siciliani discendono dai negri. Su, seria. Sì, sì, è dimostrato, davvero. Il sangue siciliano è mescolato al sangue negro. Avete sentito? Se non ci crede può andare a controllare. Molte centinaia di anni fa, i mori conquistarono la Sicilia. E i mori erano negri. Ah, sì? A quei tempi i siciliani erano come gli italiani del nord. Occhi azzurri e capelli biondi. Ma poi arrivarono i mori e le cose cambiarono. I mori scoparono tanto con le donne siciliane, che i loro geni finirono col prevalere. Ecco perché da capelli biondi e occhi azzurri si passa a capelli neri e pelle scura. Beh, è stupefacente. Se si pensa che al giorno d'oggi, centinaia di anni dopo, i siciliani portano ancora il gene dei negri. No, davvero. Davvero. Sto citando i libri di storia. È documentato. È storia. È documentato. Com'è simpatico. Sì. Sì. Davvero. I suoi antenati erano negri. E la sua bis, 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 bis donna ha scopato con un negro e ha partorito un negretto. Ora, questa è una bella storia. Mi dica, ho mentito? No. Perciò, lei è un bastardo. Bravo, eh? Negro, negro, negro. E questa è storia. Che divertente. Davvero. È fantastico, davvero. Sì. La pistola. È dall'84 che non uccidevo nessuno. Poi vengo a casa di questo commediante per scoprire dov'è quello stronzo di suo figlio. e devo subire gli insulti di questo figlio di puttana. Allora, Grazie.